qualche anno fa, incontrandomi con un mio amico che era il manager di un ristorante famoso a San Pedro di Atacama, e lui mi disse: io sono stanco di lavorare come manager per altre persone, vorrei avere il mio ristorante. Io l'ho guardato e gli ho detto: ma sai, anche io vorrei avere il mio ristorante. Perché un po' non mi piaceva molto il tipo di offerta gastronomica che c'è a San Pedro, che è molto limitata e ben diretta un po' ai turisti, e non c'era nessun locale dove si suonasse dal vivo musica jazz a San Pedro. L'abbiamo creato noi, abbiamo fatto una specie di jazz club, c'è musica dal vivo tutte le sere e soprattutto c'è una macchina della pasta, produciamo la pasta fresca tutti i giorni, abbiamo una macchina costruita in Italia, l'abbiamo comprata in Italia, con ricette italiane, compriamo i prodotti italiani, i pomodori pelati vengono dalla Campania, il mascarpone per fare il tiramisù. Abbiamo creato un luogo che prima non esisteva a San Pedro. Sono Giorgio Siringo e sono International Staff Member dell'ESO e lavoro all'Osservatorio ALMA in Cile. La prima volta che sono venuto in Cile, è stata la prima volta in Cile e quindi anche la prima volta a 5.000 metri, è stato nel 2004 ed era appena stato costruito il telescopio Apex, per cui mi mandarono da Bonn con alcuni ricevitori a fare la prima luce, si chiama. Cioè, ho passato 6 settimane tutti i giorni a 5.000 metri, 8 ore al giorno, fino a che siamo riusciti a completare il commissioning e a fare la prima luce del telescopio Apex nel radio millimetrico. È stata un'esperienza molto costruttiva, diciamo. Ho scoperto un mondo abbastanza diverso da quello a cui ero abituato. Prima io lavoravo ad altri radiotelescopi, per esempio in Spagna o negli Stati Uniti, in Arizona, e l'ambiente a 5.000 metri nel deserto di Atacama è decisamente unico, diverso. Ho imparato molto durante quell'avventura e poi ho continuato a lavorare per diversi anni, crescendo anche da un certo punto di vista professionalmente. In ALMA ho 3 ruoli principalmente. Il primo è l'incarico principale, sarebbe di Senior Radio Frequency Engineer. Inoltre sono Technical Lead di Front-End, cioè ho la leadership tecnica di tutti i ricevitori di ALMA, della tecnologia che sta relazionata. E come terzo ruolo sono Spectrum Manager dell'osservatorio. Partendo dall'ultimo, Spectrum Manager significa che mi interesso di sviluppare tutte le metodiche che sono necessarie per prevenire interferenza radio, cioè fare in modo che lo spettro elettromagnetico che noi osserviamo con ALMA sia pulito il massimo possibile, che non ci siano interferenze da parte di, per esempio, altri osservatori che lavorano vicino ad altre frequenze simili, o che venga per esempio dallo spazio, come le costellazioni di satelliti o altri satelliti artificiali. Come Technical Lead di Front-End, il mio incarico principale è di garantire che le 66 antenne di ALMA abbiano gli occhi sempre in funzione e in grado di fare osservazioni scientifiche di alta qualità, come si richiede per completare i progetti scientifici che vengono svolti qua. Quindi c'è tutto un lavoro di organizzazione della manutenzione, ma anche del ricambio degli elementi che nel tempo o vanno obsoleti e quindi bisogna sostituirli con elementi nuovi, o semplicemente che sono danneggiati nel tempo per l'uso continuo e quindi bisogna sostituirli con pezzi di ricambio praticamente. È un lavoro continuo che facciamo in questo laboratorio e nei laboratori che stanno al lato, e tipicamente occupa una buona parte del mio tempo qui all'osservatorio. In questo laboratorio abbiamo diversi gruppi, perché le persone sono specializzate, in particolare i tecnici di laboratorio, a fare un determinato tipo di lavoro ben specifico. Per esempio questo è il laboratorio di criogenia dove ci troviamo, e qui c'è un gruppo di 4 tecnici di criogenia che sono specializzati a lavorare con l'attrezzatura a bassa temperatura, attrezzatura per il vuoto, e anche filtri per la radiofrequenza.
E poi c'è un altro laboratorio che è dall'altro lato, dove facciamo i test di tutti i ricevitori, e lì sono di più tecnici elettronici che si incaricano di utilizzare apparecchiature elettroniche come spectrum analizzatori di spettro o vector analyzer, e di mantenere in continuazione la verifica dei ricevitori in ciclo, cioè non ci fermiamo mai a fare questo lavoro, c'è sempre un front-end, si chiama, che sarebbe il criostato con tutti i ricevitori, che entra in linea, facciamo tutte le verifiche e quando è pronto si porta su all'antenna. Lì c'è un altro gruppo di persone, di tecnici specializzati che fanno il lavoro di installare i ricevitori nell'antenna, e un altro ricevitore si prende dall'antenna, dal sito a 5.000 metri, si porta qui in laboratorio e si ricomincia con il lavoro di manutenzione. È un po' un lavoro un po' sporco, però qualcuno deve pur farlo.